Oggi si vota in Moldavia per eleggere il nuovo governo e si vota invece in Italia per eleggere i nuovi presidenti di regioni di Valle d'Aosta e Marche. In Valle d'Aosta si voterà solamente oggi e l'affluenza è intorno al 22%, quindi bassa. Qua scelgono 32 consiglieri e poi i consiglieri si riuniranno uno per, diciamo così, uno per, diciamo, eleggono dei consiglieri per vari comuni, eleggono dei consiglieri e poi i consiglieri si raduneranno per scegliere il presidente di regione. Per ora comunque la sinistra che è al governo uscente dovrebbe essere riconfermata, quantomeno così dicono i sondaggi. Nelle Marche l'affluenza è all'11%, quindi è ridicola, ma si voterà anche domani. E il presidente del centrodestra uscente Acquaroli è intorno al 50%, mentre Ricci di sinistra è attorno al 45%, ma ci sono tantissimi indecisi anche qua, quindi comunque i sondaggi valgono quel che valgono. Ora passiamo alla Moldavia, dove ci sono principalmente due partiti. Il partito uscente, che è di Azione e Solidarietà, che è il partito molto più filo-europeista che c'è in Moldavia, ed è il partito anche della presidente Maia Sandu, che si attesta in sondaggi tra il 34 e il 48%, quindi è comunque insomma molto vago come sondaggio perché comunque ci sono tantissimi indecisi ed è un partito che in questi anni ha promosso politiche filo-occidentali di annessione all'Unione Europea, hanno ridotto le importazioni di gas russo, quindi comunque il prezzo del gas è aumentato e comunque l'inflazione è aumentata, la corruzione è un po' diminuita ma non di tanto, quindi comunque è un partito che ha fatto abbastanza delle, diciamo così, ha messo anche un po' di difficoltà la gente, infatti dal 50% con cui l'hanno eletto nelle scorse elezioni, adesso, quindi aveva anche la maggioranza assoluta in Parlamento, adesso è già un pochettino più in crisi e sembrerebbe essere quasi certa una, diciamo così, un governo di coalizione, quindi non più tanta libertà come hanno avuto fino adesso, e quindi comunque anche un maggiore freno per l'adesione all'Unione Europea. E poi c'è il blocco patriottico, di cui due partiti di quattro che lo formano sono stati ieri esclusi perché si presume che abbiano ricevuto fondi dalla Russia, e gli altri due ci sono ancora e sono tra il 21 e il 36%, sono comunque il secondo partito. Poi ci sono altri partiti che però contano veramente, veramente poco. Insomma, il blocco patriottico è un blocco che vorrebbe avvicinarsi alla Russia, ma tantissimi dell'asse europeisti li hanno criticati perché hanno paura che diventi una nuova Bielorussia, cioè praticamente una Russia diversa, e che da lì potrebbero partire droni verso l'Ucraina, insomma, che potrebbe diventare sostanzialmente uno stato satellite della Russia. Vedremo come andranno le elezioni nelle Marche, in Valle d'Aosta e in Moldavia. Fatemi sapere cosa ne pensate.